4, 3, 2, 1, vai! 4, 3, 2, 1, vai! 5, 50, in posta, sinistra 4, corta, lascia, in birri chiude, chiude 2, 50, destra 6, 50, blu ritarda, destra 3, chiude secca, 3, chiude secca, per sinistra 5, secca, in destra 2, subito sinistra 3, 2, tempi lunga, tieni, subito destra 5, e sinistra 5, in destra 3, chiude occhio, subito sinistra 3, secca, e destra 5, tieni per cartello, sinistra 4, chiude secca, 80, sinistra 4, chiude, 100, re l'alto, sinistra 6, 6, in verde, destra 4, 80, sinistra 3, chiude, corta, per destra 6, 50, sta in sinistro addosso, in ritardo, destra 2, chiude, subito, destra 4, corta, in re, sinistra 5, in re, ritarda, destra 2, chiude, per sinistra 3, lunga, tieni, fino al cartello, in sinistra 6, corta, 50, re, destra 3, chiude secca, 80, misti, destra 6, 50, re, destra 3, secca, subito sinistra 4, corta, e destra 5, corta, in cartello, sinistra 3, chiude, corta, destra 2, 50, re, destra 3, tieni, 50, re, destra 3, tieni, 50, re, sinistra 2, ritorna, 3, lunga, tieni, subito, destra 4, chiude secca, 4, chiude secca, 50, re, ritarda, destra 1, per sinistra 2, chiude secca, 2, chiude secca, in sinistra 6, 80, cartello sinistra 6, 2, tempi, tieni, 80, misti, roccia destra 5, 2, tempi, lascia, 80, re, destra 3, chiude, 3, chiude, per Biri, sinistra 2, chiude molto, 50, destra 5, corta, 50, sinistra 6, 80, palo molta attenzione, destra 2, chiude, tieni, per sinistra 2, chiude secca, 2, chiude secca, in, sinistra 4, uscita su dosso occhio, subito, destra 6, lunga, 50, Biri, sinistra 1, in, destra 2, chiude, in, destra 3, tieni, in, Biri, sinistra 3, chiude, 3, chiude, subito, destra 5, per sinistra 5, corta, 2, 50, destra 4, chiude secca, 50, rovescio destra 2, chiude, 50, cartello sinistra 3, chiude secca, per destra 5, 50, casa, stai sinistra, ingresso, chicane, 100, sinistra 5, secca, stringe, in, sinistra 4, chiude secca, 50, palo, destra 6, fino casa tieni, 80, specchio destra 5, lunga, 5 lunga, in, Biri, sinistra 3, chiude 2, su ponte, subito, destra 2, in, destra 3, tieni, in, destra 3, chiude, 50, sinistra 2, 2, in cartello, destra 3, chiude, per sinistra 2, chiude molto, in, rovescio destra 3, chiude secca, 100, stai destro, sinistra 3, chiude, subito destra 5, 2, tempi, per sinistra 4, chiude secca, subito destra 4, vai, 100, stai sinistro, stacca forte, sinistra 6, su chicane, 100, destra 6, tra case, in, rei, sinistra 3, tieni, 3, tieni, subito, destra 3, chiude secca, e sinistra 2, chiude, per destra 2, chiude lascia, 2, chiude lascia, 100, vista, 100, vista, rovescio destra 4, tieni, 80, sinistra 5, secca, 50, Biri, destra 3, chiude secca, occhio, subito, destra 5, secca, 50, destra 3, lunga, tieni, subito, sinistra 3, corta, 50, sinistra 5, lunga, in, molta attenzione, sinistra 2, su bonte, in, destra 2, chiude molto, 2, chiude molto, subito, sinistra 2, tieni, 2, tieni, 100, imposta, destra 3, sfiora occhio, vai, 100, Biri, sinistra 4, chiude secca, vai, 100, destra 5, lunga, lunga, chiude dopo la casa, 80, sinistra 6, secca, subito, destra 5, corta, sinistra 6, lunga, vai, 80, 6, lunga, vai, 80, rosso, molla, destra 4, chiude secca, 80, Biri, ritarda sinistra 2, chiude, 2, chiude, 80, a vista, destra 5, secca, 5 secca, 100, cartello, sinistra 6, in, centro, dosso, pieno, 80, Biri, stacca forte, sta 2, su bonte, e sinistra 2, lascia, 80, fine casa, sinistra 3, 2, tempi, tieni, in, sinistra 4, chiude secca, 80, sinistra 4, chiude secca, 50, casa, in, posta, destra 2, chiude, lascia, in, sinistra 5, sfiora occhio, subito, destra, e sinistra 5, 50, destra 4, corta, per sinistra 4, lunga, tieni, 100, a vista, casa, destra 2, chiude molto, 50, sinistra 6, in, re, sinistra 5, chiude, 80, molta attenzione, ritarda, Biri, grosso, destra 2, chiude, per sinistra 5, lunga, in, destra 6, secca, destra 6, secca, subito, sinistra 4, chiude, corta, 80, sinistra 5, sfiora, per destra 5, corta, 50, destra 5, stacca, subito, sinistra 2, tonda, su ponte, in, sinistra 6, lunga, fino, fine, muro, in, sinistra 6, lunga, fino, fine, muro, 80, stai sinistro, dosso, pieno, in, destra 4, chiude, corta, 4, chiude, corta, 50, cartello, destra 4, lunga, tieni, 80, stacca forte, tornante, destra 5, chiude, in, fondo, subito, sinistra 3, secca, 3, secca, 80, ritarda, tornante, sinistro, 50, Biri, in, posta, destra 2, chiude, 2, chiude, per sinistra 3, chiude, 80, vista, rovescio, stacca forte, tino, destro, 80, vista, destra 3, in, ritardo, tino, sinistro, in, sinistra 6, 50, Rei, sinistra 3, chiude, stretta, 30, destra 2, chiude, molto, in, Rei, sinistra 1, 80, vista, 1, 80, vista, destra 3, chiude, 3, chiude, per sinistra 3, subito, destra 2, chiude, in, sinistra 2, chiude, 2, chiude, per destra 4, secca, in, Rei, l'alto, destra 3, tieni, per sinistra 5, corta, 100, stai, sinistro, ingresso, chicane, destra 1, chiude, per sinistra 1, chiude, per destra 5, secca, 50, a destra, sinistra 4, chiude, secca, 80, misti stretti, rovescio, sinistra 4, tieni, in, Biri, destra 1, Biri, destra 1, in, sinistra 1, 50, Biri, destra 2, chiude, 2, chiude, per sinistra 5, 50, sinistra, destra 3, chiude, subito, sinistra 2, corta, in, sinistra 3, per rovescio, destra 2, chiude, corta, subito, sinistra 2, chiude, secca, in, destra 6, 50, rosso, destra 3, chiude, secca, per sinistra 1, 50, destra 6, in cartello, sinistra 3, chiude, 3, chiude, per destra 3, chiude, secca, in, destra 3, chiude, secca, in, sinistra 2, chiude, corta, 50, sinistra 5, secca, 50, casa, destra 3, chiude, in, sinistra 6, sudosso, 200, palo, sinistra 5, tieni, 30, Biri, destra 2, chiude, molto, 2, chiude, molto,